Si sente spesso del ragazzo che in macchina dopo la festa ha bevuto e quindi fa l'incidente, oppure è successo anche nelle nostre scuole che vi arrivasse l'ambulanza perché qualcuno avesse assunto qualche sostanza e è stato male. Stare male per la ricerca del troppo piacere, questo è il paradosso della gioventù di sempre, oggi aggravato dall'abuso dei social media. Tante le insidie, troppi gli stimoli esterni, da qui il progetto del CERD di Treviso accanto alla Sissa di Trieste con 3 istituti della Marca, il Besta di Treviso, l'Alberini di Villorba e il Sansovino di Oderzo. Regolare le emozioni in un'età problematica, questo è l'obiettivo in modo da diminuire il rischio dipendenze. Le lezioni saranno incentrate su esercizi di autocontrollo, anche se la neuroscienza oggi preferisce parlare di autoregolazione. Noi insegniamo attraverso dei training specifici e scientificamente validati queste abilità di regolare la tendenza a ricercare queste fonti di piacere. Proprio quelle dipendenze aumentate drasticamente negli ultimi anni, se prima era solo la droga, oggi i rischi si moltiplicano con la tecnologia. Comportamenti più diffusi sono senz'altro un abuso alcolico, un consumo di cannabinoidi, ma anche tutta una serie di comportamenti a rischio a cui questo progetto sta mirando. Un uso smodato anche di social, cioè tutto ciò che è compulsivo. E i primi a esserne consapevoli sono proprio i ragazzi. Io almeno lo utilizzo sempre, quotidianamente, ogni ora. Insegnanti e famiglie hanno quindi un compito sempre più delicato. Aiutare i ragazzi a capire che hanno delle enormi potenzialità, le devono solo individuare e imparare a usarle nel modo corretto.